لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. I lauded Allah, il clementissimo, il misericordioso, il Signore dei mondi, Allah subhanahu wa ta'ala. Che la preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala è l'unico subhanahu wa ta'ala, è l'eterno subhanahu wa ta'ala, il misericordioso subhanahu wa ta'ala, il sublime subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala è il buono subhanahu wa ta'ala, il bello subhanahu wa ta'ala, colui che ci ha creati per un grande obiettivo. Allah subhanahu wa ta'ala ha creato noi per adorarlo, per conoscerlo, per adorare Allah subhanahu wa ta'ala, che non ci sia nel nostro cuore tranne Lui subhanahu wa ta'ala. E per questo motivo Allah subhanahu wa ta'ala ci ha creato per questo grande successo. Allora, come noi nei nostri cuori, nei nostri cuori ci deve essere Allah subhanahu wa ta'ala, l'unico subhanahu wa ta'ala, il misericordioso subhanahu wa ta'ala, il compassionevole subhanahu wa ta'ala, il grande subhanahu wa ta'ala. La preghiera sia sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam come la nostra vita, da quando ci svegliamo fino a quando dormiamo. Tutta la nostra vita deve essere una vita del profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, un modello di vita che Allah subhanahu wa ta'ala ha scelto per noi. Come noi dobbiamo avere tutti gli insegnamenti della vita del profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, perché amare il profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam non è solo amarlo col cuore, ma, cari fratelli, amarlo con quello che fa il profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Anche noi dobbiamo cercare di fare quello che fa il profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, perché nella sua epoca c'era gente che lo amava come suo zio, ma l'amore verso il nipote non gli ha servito nel giorno del giudizio, non gli ha servito a completare niente, perché l'ha solo amato ma non l'ha seguito. E poi c'era gente che l'ha seguito, ma al giorno del giudizio vanno all'inferno, però non lo amavano, come gli ipocriti. Gli ipocriti nell'epoca del profeta seguivano, facevano le cose che faceva il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, però loro non lo amavano nei loro cuori, e il giorno del giudizio loro saranno all'inferno. Allora, cari fratelli, per completare il conseguimento del profeta, seguire il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisogna amarlo e bisogna praticarlo, bisogna praticare quello che fa e seguire quello che fa il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E questo è il significato di seguire il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e di amare il profeta. Non serve solo amarlo con i nostri cuori, ma bisogna anche seguirlo, così inshallah il giorno del giudizio possiamo essere con lui inshallah. Allora, cari fratelli, care sorelle, riprendiamo inshallah il discorso della storia dei profeti, che Dio le benedica e benedica il profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abbiamo parlato, cari fratelli, nella storia, nelle lezioni precedenti, abbiamo parlato del profeta Gesù, figlio di Maria, abbiamo parlato di sua madre, che Dio sia soddisfatto di lei. La Maria è una donna delle migliori delle donne. Allah subhanahu wa ta'ala l'ha nominata nel Corano 34 volte con il nome di Maria. E anche, cari fratelli, c'è la figura, c'è anche in 70 versetti, in 13 sure nel Corano è stata nominata Maria. E poi Maria e anche suoi genitori, Imran, la famiglia di Imran. Infatti abbiamo la sura Ali Imran nel Corano.
E abbiamo anche nella Sunna, cari fratelli, il detto del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dove dice le migliori donne, in cui c'è Maria, che Dio sia soddisfatto di lei. Poi anche Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto un esempio nel Corano, un modello di fede ai fedeli. Infatti Allah dice nel Corano: Dio propone ad esempio per coloro che credono la moglie di Faraone e Maria figlia di Imran, che si conservò vergine. Vedete, cari fratelli, Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto l'esempio ai fedeli. Poi Maria, cari fratelli, è un modello che i musulmani, anche i musulmani di oggi, devono seguire, cari fratelli. Come era nella preghiera, lei pregava finché i piedi uscivano, come si chiama, si stancavano i piedi, cari fratelli. Questa è la nostra madre Maria, che Dio la benedica. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto anche non detto, Allah subhanahu wa ta'ala, che lei inshallah sarà la moglie del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto non detto, Allah subhanahu wa ta'ala mi ha sposato Maria, mi ha sposato la moglie, cioè Asia, la moglie del faraone, e mi ha sposato la sorella di Mosè, che si chiama Kulthum. Vedete, cari fratelli, queste donne sono delle donne di vuote, le donne che hanno un valore da Allah subhanahu wa ta'ala, a cui Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto questa scelta per il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nel paradiso, inshallah. Allora, cari fratelli, abbiamo anche parlato di Gesù, abbiamo parlato del miracolo che Allah subhanahu wa ta'ala ha dato al profeta Gesù nella sua nascita, come è nato. Non è nato come gli altri bambini, è nato solo da una madre senza un padre. Questo è già un miracolo. Allah subhanahu wa ta'ala, abbiamo parlato di questa cosa qua, cari fratelli, abbiamo detto nell'epoca c'era la medicina che è arrivata a dei livelli nel mondo. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto un miracolo che la medicina non ci potrà mai arrivare, anche oggi non ci potrà mai arrivare a questo miracolo, perché questo miracolo solo Allah, solo la forza di Allah subhanahu wa ta'ala, solo Allah lo può fare, cari fratelli. Infatti Maria c'è il figlio di Maria, Gesù, che Dio lo benedica, è nato da una madre senza un padre. Questo è un miracolo di Allah subhanahu wa ta'ala. E anche il secondo miracolo, ha parlato il bambino, ha parlato da piccolo, ha parlato anche nella pancia della mamma per tranquillizzare la mamma, e poi ha parlato anche al popolo di Israele. Ha parlato anche al popolo di Israele che lui era un bambino nella culla. Questo è un miracolo di Allah subhanahu wa ta'ala, che non è una cosa chiunque può fare. Allora, tutti questi miracoli il Signore subhanahu wa ta'ala fa vedere una cosa che l'uomo non può fare, ok? Per Allah subhanahu wa ta'ala, così loro devono credere, perché, cari fratelli, nell'epoca c'era anche che gli ebrei, perché nella Bibbia c'era scritto che arrivava il Messia, che arrivava perché erano in una società, erano in una situazione che il popolo di Israele sono comandati dai Romani, hanno anche il loro re, però c'è uno Stato sopra uno Stato. Il popolo di Israele c'è il suo Stato, però c'è anche un altro Stato sopra di loro, c'è un'altra sopremazia sopra di loro, un'altra forza che comanda proprio Gerusalemme, che i Romani. Poi c'era anche un'altra parte dei Greci, perché all'epoca nel mondo c'era la forza romana, c'era anche la forza all'antica greca nel mondo. C'era anche una situazione che loro sono schiacciati anche da questi stranieri che sono che circondano Gerusalemme, circondano tutte queste parti, perché i romani erano anche in Turchia, avevano un potere in Turchia, in Egitto, tutti questi paesi li hanno occupati, la Siria, tutti li hanno occupati,
i romani, e poi loro nella Bibbia avevano che arrivava il Messia, arrivava il Salvatore, il Messia che li doveva far uscire da questa situazione, ma quando è venuto il profeta Gesù, ma non hanno creduto a lui e non hanno seguito i suoi insegnamenti che Allah subhanahu wa ta'ala ha dato a questo profeta di riportare il popolo di Israele sulla legge di Mosè e riportarli sulla vera fede, perché c'era una confusione e i sacerdoti sono arrivati, cari fratelli, a un punto che c'è una confusione. C'è anche il Tempio è diventato un mercato di compravalute, di soldi, che anche questo lo dice anche il Vangelo cristiano, dice che all'epoca, lo dice Giovanni nel suo Vangelo, dove dice che all'epoca c'erano i buoi, c'erano le pecore che entravano, il Tempio di Gerusalemme è diventato, in quell'epoca, è diventato un posto anche di commercio. La casa di Allah l'hanno fatta diventare anche sotto banco, i soldi, la confusione, cari fratelli. Allora ci sono interessi, allora per questo motivo quelli che avevano tanto interessi con i romani, che avevano interessi con la società, non hanno voluto seguire il profeta Gesù, che Dio lo benedica, non hanno accettato la sua profezia, non hanno accettato questa parola, perché cambierebbe tutto, e loro ormai hanno cambiato tantissime leggi e hanno fatto tanti cambiamenti nella società, così la società li segue, però c'è un sotto il loro interesse e loro rimangono sempre ricchi e i poveri rimangono sempre poveri. Ma infatti nell'epoca di Mosè, nell'epoca di Gesù, che Dio lo benedica, Maria Maddalena li hanno portato, l'hanno fatto apposta, i rabbini, cioè i sacerdoti del Tempio, volevano fare, come si chiama, un compito al profeta, volevano esaminare il profeta Gesù cosa doveva dire. Infatti loro avevano portato Maria Maddalena, che era una donna, una prostituta, questa donna qua, che faceva questo lavoro di mestiere, e volevano vedere se Gesù diceva, perché loro sanno che nella Torah, che nella Bibbia c'è l'ordine di lapidare chi fa l'adulterio, chi fa la fornicazione, chi fa questo. Ma infatti il profeta Gesù cosa aveva detto? Quando gli hanno portato lei, hanno detto: allora, secondo la legge dobbiamo lapidarla o dobbiamo, lasciarla? Infatti il profeta Gesù cosa ha detto? Ha detto una parola che lo dice ancora la storia. Ha detto una risposta giusta, non perché non voleva che l'ordine di Dio non sia applicato, perché l'ordine di Dio sia applicato nel lapidare, perché Allah subhanahu wa ta'ala dice che bisogna lapidare, ma quando però? Perché quando in una società non c'è la giustizia, non si possono applicare gli ordini di Dio. Gli ordini di Dio quando è che si applicano? Si applicano quando una società che c'è uno Stato giusto, islamico, uno Stato giusto che rende la vita per chi vive facile da vivere, non che loro hanno fatto uno Stato alla loro epoca dove il povero non viveva, dove solo i ricchi vivono, solo dove hanno stretto. Allora questa donna qua era costretta ad andare a fare la prostituta per vivere, per andare avanti. Allora qui non si può applicare questa legge qua di lapidare. Infatti il profeta Gesù, che Dio lo benedica, cosa aveva detto? Ha detto: chi è di voi senza peccati scagli la prima pietra. Chi è di voi che non ha peccati scagli la prima pietra. Cosa vuol dire? Cosa significa? Che siete voi che avete costretto questa donna con le vostre, che voi siete usciti dalla legge di Dio, che voi avete
tenuto il popolo di Israele in questo modo, che i poveri rimangono sempre poveri, che i ricchi rimangono sempre ricchi, poi c'era il problema che avete cambiato tantissime cose a favore vostro, è costretta questa persona qua ad andare a fare questo lavoro qua. Allora infatti il profeta Gesù, che Dio lo benedica, cosa ha detto? Scagliate, chi di voi non ha peccati, scagli la prima pietra, perché tutti loro sapevano che erano peccatori grandi, allora loro non hanno potuto scagliare la prima pietra, perché loro erano grandi peccatori. Allora, solo per far capire questo punto, cari fratelli, perché loro all'epoca non hanno voluto seguire il profeta Gesù. Allora sapevano che lui, però una grande parte di loro, chi sta al potere, poi chi ha i suoi interessi con quelli che stanno al potere, non volevano seguire il profeta Gesù. Per quale motivo? Perché c'erano i loro interessi che andavano di mezzo, poi la loro perderanno il loro ruolo nella società. Allora non hanno voluto seguire il profeta Gesù, che Dio lo benedica. Allora, cari fratelli, care sorelle, abbiamo parlato in questa lezione, abbiamo fatto un po' di ripasso, poi siamo arrivati, cari fratelli, abbiamo parlato anche del miracolo, abbiamo parlato dei miracoli che il Signore ha dato a Gesù, che Dio lo benedica, aveva dato i miracoli per risuscitare i morti, che le cose che non riuscivano una persona normale a farla, cari fratelli. Poi abbiamo parlato anche nella lezione precedente che il profeta Gesù, che Dio lo benedica, diceva alla gente quello che avevano in casa, per far vedere che lui, che non è una persona normale, è una persona che Allah subhanahu wa ta'ala, è inviato di Allah subhanahu wa ta'ala, e anche ha cambiato delle leggi per il popolo di Israele. Ci erano delle leggi che lui li ha modificati sempre con l'ordine di Allah. Abbiamo parlato anche di questo, cari fratelli. Allora, cari fratelli, care sorelle, per chi non ha capito qualcosa, inshallah, in questa lezione o nelle lezioni, inshallah, vogliamo la vostra partecipazione e vi ringrazio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.